il Museo delle Scienze, il MUSE, e l'arte contemporanea. Trasformare la mission del museo legata alla sostenibilità ambientale in una mission legata alla comunicazione dell'antropocene. L'antropocene ci sembra chiaro che è qui per restare. Il cambiamento, il punto di vista che cerchiamo di accompagnare è quello di accoglierlo, capirlo e, se possibile, illuminarlo per cambiare l'attuale segno negativo. Questo cambio di paradigma, capite, ha poco a che fare con i dati o le raccomandazioni. Ha molto a che fare con un lavoro più intimo, umanistico, di narrazione e rappresentazione. Perché ha questo potere, può anche aiutare la scienza a spiegare cose molto difficili da recepire. We are the flood, che vuol dire noi siamo il diluvio. Siamo noi il diluvio perché è una presa di responsabilità rispetto al nostro ambiente, che siamo una specie di diluvio, siamo in grado di modificare il mondo. Le parole chiave di questo progetto sono trasformazione, forse anche rivoluzione, lo vediamo tra un attimo, e narrazione. Le grandi estinzioni di massa, cioè momenti molto brevi in senso geologico nei quali le cose rapidamente cominciano ad andare molto male, sembrano avvicinarsi molto rapidamente anche nel presente. Cioè i cambiamenti hanno bisogno di una nuova narrazione, hanno bisogno di un nuovo modo di far coincidere il prima con il dopo. Stress troppo accentuato nei sistemi e ecosistemi, per esempio, genera delle reazioni delle quali non sai il risultato. È un po' l'idea di prima della rivoluzione, no? L'essere vicini a questi punti di rivoluzione. Noi tendiamo a diciamo, marchiare l'antropocene con l'accezione più degradante del termine, no? Esattamente come estinzione per noi significa fine, in realtà le grandi estinzioni del passato sono state delle trasformazioni. Diciamo che queste piccole mostre di guida diventano anche qualcosa di molto di più, perché quello siamo addirittura scesi nel tempo, addirittura fisicamente. Abbiamo portato degli artisti sia internazionali sia giovani italiani selezionati. Topografia immaginaria è un disegno partecipativo, come continuare a disegnare insieme questo territorio comune, che è un territorio ovviamente immaginario, dove noi influenziamo i rilievi, il paesaggio. Quindi una forma anatomica di una materia, che in questo caso è il vetro, che comunque tende, mentre lo si fa, mentre lo si lavora, a dilatare il tempo, poi si nega alla sabbia, proprio di materia inteso come madre, una materia che comunque c'è attorno. 22 aprile 2022, giornata mondiale della Terra. Google ha usato come doodle le foto dei cambiamenti climatici. Che potenziale hanno queste immagini messe lì? Comunicazione, l'immagine della catastrofe legata anche al mondo dell'intrattenimento. Il ghiacciaio in particolare, che è il ghiacciaio dei Forni, ovviamente non come scienziati ma usandolo come metafora della mutazione, capire quanto tutto quello che facciamo veramente ha delle ripercussioni e delle ripercussioni molto concrete. Quello che stiamo vivendo in questo momento è contaminata per esempio dalle radiazioni del disastro di Chernobyl. Nel viaggio nel sottosuolo e dove ci sono proprio legami simbiotici di cooperazione. Con queste aperture fa anche un viaggio nel passato, è come se fosse una nube che si apre al passato però si apre anche con... Prima sala, dove appena si entra, c'è Hans of the Beck, che è un'opera incredibile, dura 40 minuti, dove si vede veramente l'artificio, dove come l'uomo può e pianifica e disegna il mondo. Janet Lawrence, che è un'artista australiana, c'è una grande collezione, un'immagine in negativo ripresa in Australia, lei è australiana, l'ha intitolato Requiem, e parla proprio di questi miliardi di animali morti, bruciati in Australia, che proprio recentemente sono parte di questi grandi fenomeni che stanno accadendo. ISJM, che sono un collettivo adesso basato nelle Canarie, lavorano moltissimo su progetti metaforici, pseudo-fantascientifici o utopistici. Lì parla di un macchinario che utilizza l'idrogeno, cercano di venderci questa strana macchina che probabilmente potrebbe essere la soluzione di ogni problema.
Almost Utopia è un progetto collaterale del Padiglione Italia, viaggi notturni nella notte per cercare cose nel mondo antropogenico. Sasha Khan, che ha portato qua in una sala una sua opera che è fatta d'acqua, una forma d'acqua, ma invece è un'alga che cresce, che poi si ferma, quindi diventa un involucro. Sharbek Amankul, che è del Kirghizistan, con un'opera video dove ci sono questi personaggi con quest'aquila che sovrasta le persone, dove in qualche modo forse siamo noi a diventare, siamo noi a portare, a servire, no? La natura